Scatman's World. Bella raga, ciao a tutti dal Commendatore Veneziano. Allora Fiori, siamo al Gran Premio in Ungheria, qualificazioni devastanti, perché se avete le qualificazioni le faccio a livello leggenda, siamo secondi in griglia ragazzi, ho per poco sfiorato la pole position. Primo Fernando Alonso ragazzi, Alonso è tornato, la McLaren sta superando anche la Ferrari è in una crisi veramente senza fine, anche la Red Bull è crollata molto. Noi invece voglio aspettare il motore per fare un altro potenziamento, siamo a 700 punti, voglio arrivare a 8,25, anche se in realtà già con questo, ma io voglio aspettare, voglio caricarmi il motore, assolutamente. E poi ne siamo settimi in griglia, perdiamo ancora con Bottas per il momento, però questa è la gara dove possiamo fare il podio, raga. Perché l'Ungheria è una gara favorevole, dopo Silverstone arriva una gara molto positiva per il Comendone. Andiamo raga, Gran Premio, Ungheria, Ragazzi, questa è veramente un'occasione unica, andiamo. Abbiamo Alonso al primo posto, che bello rivedere Alfonso nelle prime posizioni. E andiamo poi. Possiamo anche vincere secondo me. E siamo in prima posizione ragazzi. First class. Adesso vediamo cosa riusciamo a combinare. Ricordiamo che il nostro miglior piazzamento è sono uno o due terzo posto, non mi ricordo. Dopo guardiamo. Sarà duro perché il passo gara di certo non è le qualifiche puoi fare un giro secco figo, ma in gara devi fare quel giro per ben 18 volte. Attenzione, subito errore per il Kuma, che sente la pressione di essere primo incredibilmente nel Gran Premio d'Ungheria. Nella patria della top ragazzi, perché le ungheresi sono tra le più fighe, vedi pornostar mondiali. Sarà durissimo ragazzi. Mi sparo 2 giri, mi scella grassa e poi vediamo. Lungo, c'è tensione ragazzi, c'è molta tensione come indiana. Buono. Primo giro andato. Ne restano 17. 17 laps remaining nell'inglese puro del Kuma. Mamma mia, niente, stiamo un attimo di tensione. C'è tensione ragazzi, c'è tensione. Ho un'occasione unica ragazzi, ho dietro Alonso che comunque non è la Mercedes o la Ferrari, anche se in realtà nelle prestazioni questo è un premio favorevole, quindi devo sfruttarlo. Ma qua la perdo. Niente, sta chicane non mi viene per il momento. Mamma mia che tensione, non posso sbagliare queste curve, calma, come calma, sta calmo Cristo. Come siamo messi a carburante? Ok, ne me ne posso fare una... No, guarda per guardare il carburante. Dio madonna, no. Per guardare il carburante, guardate cosa ho combinato, incredibile. Ufficiali di gara hanno autorizzato l'uso del DRS disponibile da adesso. Brutto errore del Kuma, che perde 2 posizioni. Devo riprendermi le posizioni assolutamente. Catroia. Lungo. Ma ce la faccio a tenerla, sì. Yes, torniamo secondi. Sta chicane, non devo... Perché? La sto sbagliando così in gara.
Alonso se ne sta andando, attenzione come stai calmo, relax. Michela sta andando, se no sul riscaldo anche il motore, non va bene. Dopo perdo potenza. Sarà una gara ad alta tensione, raga. Alonso se ne vuole andare, Alfonso. Maledetto Alfonso. Giro record di Alonso. Stiamo avvicinando alla finestra del pit stop. Monteremo gomme morbide. Stiamo pensando di cambiare strategia. Vuoi provare un'alternativa o preferisci attenerti al piano A? Ok. Va bene. Mamma mia che lotta con Vettel. E teniamo la posizione molto bene. Mamma mia, le gomme sono già distrutte. Catroia. Gomme già finite, ragazzi. Uso una gomme devastante in Ungheria, ci sta. Non dovrebbe piovere per un po'. Se ci sono novità. Non becchiamo mai la pioggia, non c'è niente da fare. Mamma mia, la gomma posteriore, anteriore sinistra è andata. Stai risparmiando carburante. Puoi aumentare i giri del motore per un po' se vuoi. E adesso aspetto prima di aumentare i giri. No, me li prende la meglio questa, porca puttana. Adesso Vettel mi risupera secco. Sento già l'usura gomma, appena si usurano un po', che vado in crisi. Mamma mia. Vettel mi supera bene, c'è anche Gigi, attenzione, c'è anche Gigi. C'è anche Gigi Hamilton. Mamma mia. Mi supera anche Vettel, qua si vedono le prestazioni, fioi. È normale, ci sta. Eccoci qua, siamo ai box. Mamma mia che disastrum. Vai veloci, però veloci. Vai, sarai in gara all'uscita. Grandissimi, grandissimi. Sono stati grandi qua, eh. Molto, molto bene. Evita la linea bianca all'uscita dai box. Se l'attraversi Bravi fioi, adesso speriamo bene. pericolosa. Fioi con le gomme ero veramente distrutto ormai, eh. Miscela grassotta e andiamo. Vediamo quante posizioni ho perso. Se ne ho perse, spero di mantenere il terzo posto. Vettel è davanti a me e vabbè. Almeno quarto. Speriamo, raga. Adesso devo fare giri importanti. Miscela grassa, gomme nuove. Devo dimostrare di essere un cuba, fiori. Da venezianona. Dai, super Kuma. Al secondo posto non possiamo crollare così tanto. Il mio compagno è rientrato ai box. Dai, spingi, stareno. Ok. Ciao piccolo Jolion, ciao. Dai, veloce, veloce, qua c'è. Mi vuole superare Pippo. No, Bottas. No, Massa, scusate. Siamo già 12esimi, va bene. Siamo tra le due Williams. Devo stare tranquillo, possiamo tranquillamente recuperare molte posizioni.
Giornata super serena qui in Ungheria, la patria della topa. Buono. E che non stiamo girando malissimo adesso. Il distacco dalla vettura che ti precede è 3,9 secondi. Mi fa piacere. Vai, come Cristo di un Dius. Vediamo quanti ne supera, non tantissimi in realtà, eh. No, mamma mia, che fa, Bottas va a cagare. Ma che cazzo mi tamponi, Dio Cristo. Però va bene, andiamo. Per fare tutto quello che è possibile, però. Guarda, ancora. E tiri su, però, merdaccia umana. Non dovremmo avere pioggia. Se cambia qualcosa, te lo facciamo sapere. Mamma mia, che lotta con Rosberg. Farò di tutto, ragazzi, per non perdere la posizione, ve lo dico già. Non riusciremo a tenerci a questi giri per molto, siamo solo un giro sopra il target. Passa la miscela 2 al più presto. Ok. Appena lettilina ci passo subito, vecchio mio. Ok. Ci sarà ancora più dura a tenere. Niente, cavallo lungo, c'è tensione, Beppo, c'è tensione. C'è molta tensione, che al sesto posto mi va benissimo, ma... Finita la gara, andiamo un po' a vedere le statistiche e tutto quanto, ragazzi. Trenino contro il Cume, ma non mi interessa, ragazzi. Io non ho nessun dovere di farli superare, non sono una macchina doppiata. Se vogliono mi superano loro, io me ne sbatto i coglioni. Ok. Sufficienza per altri 4 giri. Ok, distanza Ok. dal compagno di scuderia 5,2 secondi. Mamma mia. Buono, teniamo la posizione. Mancano tanti giri, però mancano troppi giri. Mancano troppi giri per pensare a un miracolo di mantenere il sesto posto con dietro l'Icona, Rosbiff e gente superiore al Cume. Anche le gomme poi non sono messe sì, ciao. Rischio di non andare neanche a punti, raga, ve lo dico. Poteva essere una gran gara invece. È una bella gara, comunque non sappiamo bene ancora la posizione finale, però speravo in qualcosa di più, sinceramente. Nessun ritiro comunque per il momento, Alonso è sempre in testa, complimenti ad Alfonso, sono tanto felice per lui. Ok, mamma mia, l'Icona è vicinissimo. Ciao. Trovo l'esterno impossibile. Qua l'Icona penso che sarà durissimo a tenere adesso di nuovo la sesta piazza. Io ci riprovo. E ok, per il momento la teniamo ancora, ma è durissima, raga, è durissima. Ultimo, bravo, qua ho recuperato anche un po', bravo qui.
ultimi 2 giri chiaramente vado anche con la miscela e me ne fotto di tutto. Prossima gara installo anche qualche aggiornamento. Spero il motore ancora di più, così sono più veloce, che mi serve. Il distacco è 11,7 secondi. Sto perdendo tantissimo chiaramente. Bottas, la sua vettura ha un problema ed è costretto a rallentare. Attenzione, problemi per Bottas, problemi per Valtteri Bottas. Non ce la faccio più, Ciolaps. A sufficienza per altri 2 giri. Vai, guardalo. Mamma mia. Raikkonen torna davanti. Ma il Cube ci riprova, madonna che giri di infarto, fioi. Il Cube ce la fa. Miscela grassa per gli ultimi 2 giri. Mamma mia. Se non ti colpiscono non sono contenti. Do coglioni però. Mamma mia il Kuma. Ha creato veramente un tappo di disarmante, ma me ne sbatto fioi, cioè. Ancora Raikkonen. E mi riprendo la posizione, che lotta. Non vuole cedere veneziano. Le gomme sono finite però. Il prossimo giro sarà praticamente impossibile. Tanto Bottas ha problemi, ma è fortunato, manca solo un giro. Molto fortunato Valtteri. Sei all'ultimo giro. Final lap, stando lentissimo che perché le gomme finite. Ancora, evviva! Vabbè, fioi, cioè, avete rotto il cazzo però, mi colpiscono sempre in quella curva, cioè. Prima Bottas, adesso Raikkonen. È disarmante, vabbè. Cazzi vostri, con tutta onestà. La mia gara l'ho fatta, bella, ho salvato su passi puliti, e lì, cioè. Non mi interessa niente, sono io davanti, non potete venirmi addosso. Dai. Vince Alonso intanto, vince Fernando Alfonso. Dobbiamo tenere assolutamente questo sesto posto noi. E torna la luce in casa Renault, un ottimo sesto posto. Qui dal Cume un po' di... Attenzione però, mamma mia. Dal Cume un po' di ossigeno. Yes. Hai fatto davvero un ottimo lavoro e hai guidato. Sì, mi hanno tamponato 2 volte però. Ma lei è contento? Grande prestazione della McLaren che oggi si aggiudica una vittoria stupenda. Guarda Alfonso che torna al successo, sì. Beh, probabilmente la gestione delle gomme è stata determinante in questa gara. Come sempre la velocità doppietta in sé non è McLaren tutto, addirittura. bisogna mantenerla costante per un intero sprint, se non per tutta la gara. Quindi riuscire. Guardate, si stanno dirigendo verso il podio proprio in questo momento. No, però 2 Ottima McLaren sul gara podio, per la ragazzi, lo McLaren. vedevamo da tanti Sono anni. davvero contento di vederli sul gradino più alto del podio. Quindi bella sta cosa che possono vincere anche altre scuderie, veramente una delle cose più belle del gioco secondo me. E adesso champagne! E ora diamo un'occhiata alla classifica piloti. Il primo in classifica frena la sua fuga dopo un pessimo risultato.
Luca Filippi, secondo te chi è il pilota del giorno? Direi Fernando Alonso. Oggi ha tenuto un ritmo incredibile e ha messo in atto la strategia escogitata dal suo Ecco le team. classifiche, ragazzi. Le Mercedes sempre in testa. Costruttori. Fette Oggi rosicchia il leader punti, della però. classifica Noi siamo va sempre brillato, settimi. il suo vantaggio si è ridotto Costruttori notevolmente. quinti. Nel frattempo prosegue la scalata Ok, alla bello, bello il classifica duello, della raga. Toro Andiamo a Rosso vedere dopo un attimo il resto. Ok, ok. Buono. E la rivalità, mamma mia. Niente, c'è proprio con Bottas, non riusciamo a fare un cazzo. No good. Ok, perfetto. E superiamo la Toro Rosso adesso. Buono raga, prossimo weekend. Raga, saluto il commentario veneziano. Dai che ci siamo. No, però l'unica cosa brutta è che con Bottas stiamo perdendo anche la terza rivalità. Ciao!